A San Rosso, dove è? Vino Montanari, guarda, fa solo. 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 No, non c'è ancora un tubig Perché? Ok, andiamo ragazzi Andiamo Let's start the finish Start the finish Oh, let's start the beginning Ok guys Ho fatto edit con questo Perché qui dentro Il centro commissale C'è musica, quindi Dopo c'è copyright Faccio Un laugio Adesso Noi vogliamo Comprare un po' di vestite per l'estate Perché Non ci sta più Siamo di Ingressato un po' Quindi Dobbiamo comprare un po' di Vestiti per l'estate Ok Eccoci qua Mia figlia Sta girando Sta cercando qualcosa Per vedere Mia moglie invece Ho trovato una borsa Hehehe Allora Adesso Spiego il filipino Hello guys Eto'o namin yung mini kami ng mga damit namin Pang Pang Summer Dahil magsasummer na rito Tsaka konting Mga Abubot Na mga babae Luging luging ako rito Dahil puro babae Mga anak ko Mga babae Kaya ayan Nandito sila sa mga Women's section Ah Dilipat mo na ako rito Sa kabila Sa mga sapato Sa panlalaki Kasi Luging luging ako rito Puro babae Eto'o Inedit ko nila ito Dahil Puro May bakalong dito Sa loob na nga Nang department store na ito Kaya Binawa ko nila itong edit Para Hindi namin ako Maka-operate Ay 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 è un'alimentario un'alimentario questo è un'alimentario un'alimentario e il fanno il bambino? wow e il bambino e il bambino e il cale e il bambino ok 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 e il la foto elle e il le stur ilessi l'ari e il come si è una bata non non buona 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 Sampsonite Coberie 20 euro Sampsonite Non c'è l'amè mai avuto No? Tavano Sampsonite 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 Arindo Bingo 130 Olik c'è l'ho oh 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 i tu bigli tu bigliere tayo a tepi wow dai siamo nyari vista vista riso Poglio, insalate, lasagna, alice, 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 alico, alico, alicolo, alicolo. Io non voglio riso oggi. Mangiamo, mangiamo, mangiamo. Adelaia, mangiamo Adelaia.